vai vai fai la bestia never back down mossa finale questa è una mossa che cazzo ti ridiii te ne sono sbattito però prende povero oh mi spiega mi spiega fa un scusomano a te perché dai una capata aia oh graviti no graviti ti metti il cuo in faccia vecchia è una bestia graviti andiamo legando porcelloni non ho capito le dita perché te lo fico è un handicap match aaaaaaah vieni tenso per venti le ho ficcare il cuore e amane dietro proprio oooh oh oooh tagli il caldo pega oih no bei le scarpe no è un vespio aaaah il piede vede che male benvenuti o tagli tutti le scarpe e le borche dalla cintura guarda guarda la manina hai visto tutti i suoi oh dai ahahah ahahah basta basta guarda che c'è guarda che c'è complimenti viperino viperino me non mi vede la cura no che cazzo ma gli gravi vieni dai che sono la, io di almeno no non vieni no vieni no guarda che ci兩個 a testo uii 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 ahahah view ball guarda non mi vedi guarda non mi vede guarda non mi vede fa troppo scema viva minipo e arriva la bestia signori complimenti bestia oh oh calma in per un attimo effetti speciali ah fai l'ario fai l'ario ahahah però non mania la gola ahahahahah cazzo un bel rischio con la musica oh ma si questo hai fatto il cazzo a volte più importante almeno non vai prendendo la cosa vitto vitto non sta dai che si scalda stai finiti il mio piede non mi fa vieni, vogliamo provare? cos'è? ma io non io voglio guarda che basta la testa che puzza di bruciato gravity che puzza di bruciato ecco veramente ecco perchè l'hai girato dall'altra parte perchè copiglia l'aria io cacchi bruciato io ho macchi puzza di bruciato eh perchè ce l'hai giocato lì così eh began down eh began down eh began down dai Dio mio cazzo began che cattore che gli ha tirato questa finisce male began ti devi rifare i capelli freestyle vai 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 oh eh ragazzi ragazzi che ci sono che ci sono che ci sono che ci sono Grazie a tutti.